Questa è la differenza tra le mie gambe e quelle della mamma E poi no ma stai mettendo i miei jeans? No Pone con me Dai Dai bah Merry Christmas and Happy New Year Dai rifacciamo Dai va Merry Christmas and Happy New Year Questa roba è bruttissima Rifacciamo E poi c'è quella domanda Così? Così? Dai mi la mia gambe Ok ok Aspetta mi sta cadendo questo No Dai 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 Hai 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 Merry Christmas and Happy New Year!